Prepara con me il gelo di limone, un dolce siciliano a base di succo di limone, zucchero e amido di mais. Setaccio 45 g di amido di mais e l'unisco a 150 ml di succo di limone filtrato. Mescolo per bene e aggiungo 150 g di zucchero e 350 ml di acqua. Cuocio a fiamma bassa per qualche minuto per far addensare il composto. Continuo a mescolare per evitare che attacchi sul fondo. Trasferisco il composto ancora caldo negli stampini e ripongo un frigorifero per almeno 4 ore.